Stasera vi presento questa bellissima giacca. Io l'ho chiamata merletto perché le mattonelline cucite le une alle altre formano un vero e proprio merletto. Io ho realizzato le mattonelle con un filo di scozia che poi vi presenterò adeguatamente. Ce ne sono voluti circa 600 grammi. In questo punto, come noterete, ci sono delle mattonelline che hanno un lato realizzato in un colore a contrasto rispetto all'intera mattonella. L'ho fatto più che altro per creare un attimo di movimento. Ho posizionato le mattonelle in quadrati concentrici per creare un disegno. Voi potete liberamente scegliere di realizzare la giacca in un unico colore senza problemi. Io ho fatto le maniche 3/4, come vedete ho ugualmente utilizzato il doppio colore anche per le maniche. Ho cucito le mattonelle nel corso dell'ultimo giro, mentre per quanto riguarda i pannelli, una volta realizzati i pannelli, li ho cuciti ad ago. Ho ritenuto di fare così per avere libertà di scelta nelle misure e nel posizionamento. Io in questo momento vi sto mostrando il retro, adesso vi mostrerò il davanti della giacca. Il davanti della giacca riprende esattamente lo stesso disegno del retro, è aperta davanti. Io non ho usato bottoni o spille, voi potete ovviamente liberamente scegliere di utilizzare qualsiasi cosa per chiuderla. È elegantissima, è davvero un'esplosione di eleganza ed è relativamente semplice da realizzare. Io vi indicherò un doppio percorso, un percorso per principianti più completo nelle descrizioni e chi invece sente di poter procedere da sola, io indicherò i capitoli che potrà liberamente saltare. Il video della mattonella lo trovate su nelle schede giù in descrizione e sul mio canale La Mattonella Merletto. Vi lascio al video, vi invito ad iscrivervi al canale e attivate la campanella per essere sempre aggiornati sui miei prossimi tutorial e mettetemi un bel like, grazie. L'occorrente per la nostra giacca merletto sarà un filato. Io ho scelto il filo di scozia Amanda 5 in due colori, le cru, quello che vedete, e il senape in uguali quantità, ma voi siete liberi di fare la giacca anche utilizzando un altro filato e perché poi per le misure vi regolerete in base alla misura della singola mattonella e quindi io ho scelto invece questo filo di scozia che è molto bello. È facile da lavorare, comodo ed è prodotto dall'azienda Tessiland. Poi delle forbici, ago dalla cruna larga, 2 uncinetti. Il numero 4 vi servirà solo se avete bisogno di guadagnare un po' di vestibilità nelle maniche, così come ho fatto io e come vi indico nel video. Il numero 2,5 invece è l'uncinetto che ho usato per tutte le mattonelle, 1 metro da sarta per le misure. Quando con l'ultimo giro della mattonellina arriviamo all'angolo, realizziamo le 5 maglie alte, altre 2 catenelle, la terza la utilizziamo come gancio per cucire la mattonella qui. Noi dobbiamo cucire la mattonellina qui in questo angolo. Dunque cominciamo da questo spigolo,
cuciamo poi la parte centrale, quest'altro incrocio di angoli, la parte centrale e quest'altro angolo. Quindi questi sono i punti cardine dove noi andiamo a bloccare la mattonella. Dunque, fatta la seconda catenella, la terza l'agganciamo. Come l'agganciamo? Vi faccio vedere. Qui c'è una specie di ponticello che si è formato cucendo una mattonella all'altra. Entro con l'uncinetto nel ponticello, così, e poi ancora nella catenella che ho giù. Prendo il filo con cui sto lavorando la mattonellina e lo faccio passare attraverso. Stringo la tensione fino ad arrivare alla giusta al giusto posizionamento del filato e realizzo le altre 2 catenelle che mancano per realizzare l'angolo. Entro nell'archetto e proseguo con le 5 maglie alte che sono previste dalla lavorazione. Sono a 4, questa è la quinta maglia alta, poi normalmente la maglia bassa nell'archetto. Ora devo fare le 5 catenelle dei 2 archetti che seguono, ne realizzo 2, entro con l'uncinetto nel primo archetto della mattonella che aspetta di essere agganciata, entro nella terza catenella e la realizzo la terza catenella, sistemo la tensione e realizzo le altre 2, di nuovo maglia bassa nell'archetto, di nuovo 2 catenelle, quindi 1 e 2, entro nella terza catenella dell'archetto che segue e realizzo la terza catenella. Ricordatevi di sistemare sempre la tensione e a questo punto abbiamo realizzato i 2 archetti, fermo con la maglia bassa, prendo il filo e vado a realizzare le 5 maglie alte dell'angolo che segue. Realizzo ora 2 catenelle, la terza come sempre la utilizzo per cucire. Vedete qui c'è il ponticello, io entro sempre alle spalle del ponticello così e poi ancora nella catenella che è giù. Faccio la terza catenella, sistemo la tensione, altre 2 catenelle, 5 maglie alte. Blocco le maglie alte con la maglia bassa nell'archetto e vi mostro com'è la situazione attuale. Quindi mi ritrovo con il primo lato già cucito. Vedete i punti cardine di cui vi parlavo poc'anzi, quindi un angolo, i 2 archetti, l'altro angolo. Ora mi trovo qui negli altri, devo cucire gli altri 2 archetti, quindi realizzo le prime 2 catenelle, la terza la uso per cucire una mattonella all'altra, quindi entro con l'uncinetto nella terza catenella, faccio la terza, la quarta e la quinta catenella, mi blocco con una maglia bassa nell'archetto, 2 catenelle, prendo l'archetto, terza catenella e realizzo la terza catenella, 1 e 2, archetto e punto basso. Ora di nuovo l'ultimo angolo che ci serve per diciamo che tornerà utile per la cucitura, quindi siamo a 3, 4, 5 maglie alte,
sempre 2 catenelle, prendiamo l'angolo ed entriamo nella terza catenella, realizziamo anche noi la terza catenella e poi la quarta e la quinta e ancora 5 maglie alte nell'archetto. Vedete, abbiamo cucito la mattonellina, è posizionata bene. Finisco il giro e farò altrettanto con le altre 2 mattonelline che mancano. Per cucire la spalla procediamo in questo modo: noi mettiamo il dietro della nostra giacca rivolto col dritto verso di noi e prendiamo la metà davanti della nostra giacca, rivolto sempre, stando bene attenti, con il dritto verso di noi, e soprattutto se avete anche voi realizzato le mattonelline decorate, queste devono stare nella stessa posizione delle altre mattonelline decorate che abbiamo fatto sul dietro. Dunque il dietro e il davanti è posizionato bene, mattonella con mattonella. Questa cosa ve la potete evitare se decidete di procedere alla cucitura delle mattonelle del davanti e del dietro contemporaneamente. Io non l'ho fatto perché ovviamente dovevo prendere le misure, quindi cominciavo da zero, ma voi avendo già conoscendo già le misure della giacca potete eventualmente cucire direttamente le mattonelle. Io le cucirò ad ago, lascerò aperte 2 mattonelle, la corrispondenza di circa 12-13 cm, quindi 2 mattonelle non le cucirò, cucirò queste altre 2 che saranno la nostra spalla. Per cucire io ho scelto di cucire così come abbiamo fatto con l'uncinetto, ma con l'ago, e cucire negli stessi punti. Ora vi mostro come. Ho infilato l'ago con il filo del colore che mi trovo a cucire, quindi voi se in questo punto vi ritrovate con il colore chiaro invece che con il colore scuro, dovete ovviamente cucire con il colore chiaro. Allora, io ho qui i punti di incrocio, quindi come avete visto per la cucitura ad uncinetto entriamo con l'ago negli stessi punti. Quindi io adesso procedo, faccio un nudo e anche il secondo di sicurezza, quindi ecco qui. Questa codina non vi spaventate che sta sul dritto, perché poi la nascondiamo. Ora una volta che abbiamo assicurato il punto di partenza, fingendo di lavorare con l'uncinetto, noi proseguiamo e cerchiamo di arrivare nella maniera più nascosta possibile, quindi senza che sia visibile, passando a mezzo punto tra una maglia e l'altra, arriviamo sull'archetto. Ecco qui abbiamo il primo archetto qui, dunque facciamo entrare l'ago nella terza catenella, quella centrale, altrettanto facciamo qui, entriamo con l'ago nella terza catenella e chiudiamo, passiamo avanti all'altro archetto. Dunque entriamo nella terza catenella e fissiamo il punto, ripassiamo e andiamo avanti così. Andiamo abbastanza spedite perché il filo non sarà visibile, è tinta su tinta. Dunque arriviamo al centro,
quest'altro incrocio delle altre 2 mattonelline, passiamo alle mattonelle del dietro, facciamo entrare sempre l'ago dentro al punto e passiamo il filo, passiamo tra le catenelle, quindi ci creiamo un percorso che sia il più invisibile possibile. Continuiamo, arriviamo fino agli archetti, ecco qui, primo archetto, ci spostiamo sulla terza catenella dell'archetto accanto, fissiamo il punto, perché questi sono gli unici punti di fissaggio delle mattonelline, dunque ci ritorniamo su, passiamo all'archetto successivo, terza catenella di qua, terza catenella dall'altra parte. Quindi il principio è esattamente lo stesso di quello che utilizziamo per l'uncinetto. Procediamo così ed arriviamo allo spigolo esterno della mattonellina, sempre terza catenella. Vedete, è semplicissimo, non mi soffermo neanche perché è facilissimo. Dunque entriamo qui la catenella centrale dello spigoletto ed ecco qui abbiamo effettuato la cucitura, che ovviamente è del tutto invisibile. Nascondiamo a questo punto il filo, facciamo un nodo di sicurezza qui, tiriamo bene, nascondiamo il filo e poi lo fissiamo, lo taglieremo da dietro, così ripassiamo per qualche punto e poi lo tagliamo. Questo lo nascondiamo con l'uncinetto ed abbiamo cucito il davanti. Ora ci ritroviamo con il davanti destro cucito, il davanti sinistro cucito, ecco, e questo è lo scollo. Come potete vedere c'è l'apertura dello scollo. Se riteniamo, se ci pare che sia troppo aperta misurandola, possiamo cucire un altro pezzettino, questo non è un problema, lo facciamo secondo i nostri gusti. Passiamo ora a vedere le maniche. Una volta che abbiamo cucito sulle spalle, così come vi ho indicato, procediamo a cucire anche sui fianchi. I fianchi richiedono soltanto di dover lasciare aperto il giromanica, che dovrà essere alto almeno 20 cm in doppia altezza, quindi in totale la circonferenza sarà di 40 cm. Io ho verificato circa 20 cm sono pari a 2 mattonelle e mezza, sia da un lato che dall'altro, quindi il giromanica sarà praticamente pari a 5 mattonelle in totale, perché dobbiamo contare la doppia altezza. Per fare la manica dunque noi faremo dei giri composti da 5 mattonelle, ecco qui. Facciamo quindi posizioniamo le mattonelline in giri di 5, li cuciamo uno sull'altro. Io ho fatto una lunghezza della manica di circa 3/4. L'unico accorgimento che ho utilizzato è di realizzare le maniche, le mattonelle che vanno nel primo giro della manica con l'uncinetto numero 4 per avere questa maggiore vestibilità. Infatti, se vedete, la manica
mostra proprio che va a stringersi fino ad arrivare all'avambraccio. Dunque procediamo così, cucendo in posizione le mattonelle. Per quanto riguarda i colori, siete liberissimi di utilizzare i colori che desiderate, di posizionare le mattonelle creando dei disegni, delle strisce, delle righe come meglio ritenete. Io procedo così a cucire sempre ad ago le maniche e i fianchi. Ho cucito le maniche, come vedete l'effetto è bellissimo. Non vi mostro come ho fatto perché non ho fatto nulla di nuovo rispetto a quanto non vi ho già spiegato per le spalle. Quindi ho finito di cucire qui ad ago i fianchi e questo è l'effetto finale della giacca, un tripudio di mattonelle merletto, un tripudio di eleganza, un qualcosa di fantastico che ha un valore davvero enorme. Vi lascio alla realizzazione di questa bellissima giacca e vi invito come sempre all'iscrizione al canale. Potete scaricare il video, creare una vostra playlist di questi lavori, attivate la campanella e mettetemi un bel like. Grazie.